Questa volta ci sono solo sorrisi in casa Baldaccio. Il team biancoverde cancella il K.O. in finale del 2013 e contro il Roselle mette in campo cuore, grinta e determinazione che alla fine valgono dal dischetto la prima Coppa Italia di eccellenza. Alle due strade la temperatura è più che invernale, il terreno di gioco non aiuta le formazioni. Il Roselle dell'ex Grosseto Consonni e dell'ex Pianese Nieto, capolista del girone A, scende in campo con i favori del pronostico. La Baldaccio dal canto suo non si lascia intimorire. Andrea Benedetti conferma il 4-3-3 chiedendo applicazione e sacrificio. Detto fatto, ed ecco una Baldaccio impeccabile in difesa nel primo tempo e con un Nicola Terzi in grande spolvero. L'ex Arezzo al dodicesimo sfrutta la sponda di un generoso D'Urso per mettere la palla nell'angolino. Un autentico Eurogol festeggiato con tutti i compagni. Si va a riposo con il vantaggio aretino decisamente meritato. Ad inizio ripresa, girandola di emozioni, il Roselle pareggia con Faenzi, complice una deviazione che taglia fuori dai giochi Giovagnoli. Tre minuti dopo Bindi sfrutta un retropassaggio errato verso Cipolloni per evitare il numero 1 grossetano e appoggiare quindi in porta il pallone del 2-1. Passano due minuti ed ecco il pari, Consonni dal limite su punizione non perdona e fa 2-2, si va ai supplementari. La Baldaccio sbanda ma non crolla con le parate decisive di Giovagnoli, tra i migliori in campo insieme a Poponcini, Terzi e Bindi. Quadroni prova per ben due volte ad evitare i rigori ma non ha fortuna. La lotteria dei calci di rigore premia gli uomini di mister Benedetti, Niete e Quadroni non sbagliano. È il turno di Raito che centra la traversa. Per la Baldaccio Angelucci non sbaglia, così come Vento per il Roselle. L'errore di Rosati infonde speranze grossetani, ma dal dischetto Saloni fallisce, mentre D'Urso per la Baldaccio non sbaglia. Cosimi si presenta sul dischetto per il rigore decisivo, ma un super Giovagnoli si distende e per la Baldaccio è il momento di far festa insieme ai propri tifosi.